Non mi interessa, ciao Non mi interessa, ciao Allora Fariba, tu lo sapevi che se avessi... Posso rispondervi? Aspetta Allora, lei stesso mi aveva detto, lei mi ha detto che c'era l'altra... Lei chi? Sennò io non ti seguo Allora, Emanuela aveva detto a me che c'era l'altro isola Poi dall'altra parte, che non voglio fare nome, dall'altro non primitivi Qualcuno ha detto tutti a rivisti che esisteva l'altro isola Siccome Emanuela già mi aveva detto che esiste l'altro isola Io come conforto, come un buon augurio ho detto tanto c'è l'altro isola Però scusami Fariba, però non legge perché se lei già lo sapeva perché gliel'hai dovuto dire nell'orecchio prima di andarsene, perdonami E poi comunque... No, lo so, Tommy, Tommy, l'ho detto come comporto, tanto c'è l'altro isola Perché avevamo parlato anche se rimane o non rimane Però Fariba, ascolta, io ero stata chiara, noi avevamo un patto che se tu avessi trasgredito ti avremmo punita con la nomination d'ufficio Giusto, te lo ricordi questo, no? No, aveva, sì, ma Ilari qualcun altro gli ha detto a tutti, loro lo sapevano quando sono arrivati Ma qualcun altro dove faceva parte di Primitivi a tutti ha detto che c'è l'isola Io per consolarla ho detto tanto c'è l'isola che lei sapeva già, me l'avevano detto loro Ok, shit No, tutto Ok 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 Grazie a tutti